Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Agi sulla politica italiana, la supermedia. Vediamo che Fratelli d'Italia cresce dello 0,4 al 29,4%, il PD scende dello 0,1 al 23,2%, il Movimento 5 Stelle scende dello 0,8 al 10,9%, Forza Italia cresce dello 0,1 al 9,3%, mentre la Lega stabile all'8,5%, Alleanza Verdi sinistra scende dello 0,1 al 6,4%, Azione cresce dello 0,4 al 3,3%, Italia Viva cresce dello 0,2 al 2,5%, più Europa 1,8% cresce dello 0,1%, pace e terra dignità rimane allo 0,9%. Grazie a tutti e buon proseguimento di giornata. Arrivederci e grazie.